guardando il bosco diciamo ecco il legno delle navi degli alberi maestri pini rosati liberi fino in cima dal ruvido fardello all'oro di gemere nella burrasca solitarie conifere nell'imbestialita aria non boschiva sotto il salato tallone del vento resiste l'archipendolo fissato alla tolda danzante e il navigatore dei mari nella sua smisurata ansia di spazio trascinando per umidi solchi il fragile strumento del geometra confronta l'attrazione del grembo terrestre con lo scabro livello delle acque e respirando l'odore di lacrime di resina dal fasciame della nave ammirando le tavole inchiodate composte in paratie non dal buon falegname di betlenne ma dall'altro il padre dei viaggi l'amico dell'andar per mari diciamo anche loro stavano sulla terra scomoda come la spina dorsale di un asino per le cime dimenticando le radici dritti sul famoso crinale e vociavano sotto l'insipido acquazzone proponendo in vano al cielo di scambiare con una manciata di sale il loro carico prezioso da dove cominciare tutto si incrina e oscilla l'aria trema di paragoni nessuna parola vale più di un'altra la terra rumba di metafore e bighe leggere nei vistosi finimenti di uccelli in stormi densi per lo sforzo finiscono in frantumi a gara con gli sbuffanti beniamini degli ipodromi tre volte benedetto chi porta un nome al suo canto adornata di un nome la canzone vive più a lungo delle altre un nastro sulla fronte la fa eletta fra le compagne salvandola dall'oblio profumo troppo forte che stordisce fosse anche la prossimità del maschio o il profumo della pelle di una bestia forte o anche soltanto la fragranza della santo reggia sguarcita fra le mani l'aria sa essere scura come l'acqua e ogni cosa vivente vi nuota dentro come un pesce scuotendo con le pinne la sfera compatta elastica appena riscaldata cristallo dove girano ruote e scartano i cavalli umida terra nera della nera ogni notte di nuovo disossata da forche tridenti zappe aratri l'aria è coinvolta non meno densamente della terra non si può uscirne si fa fatica a entrare il fruscio zampe verdi corre fra gli alberi i bambini giocano agli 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 ossi con vertebre di animali morti il fragile calendario della nostra era si avvicina alla fine grazie per ciò che è stato sono io che ho sbagliato ho fatto male i conti ho perso il filo l'era tintinnava come una sfera d'oro cava fusa nessuno la leggeva ogni volta a sfiorarla rispondeva sì o no come un bambino risponde ti do la mela o non ti do la mela e il suo viso e il calco preciso della voce che pronuncia le parole c'è ancora il suono ma la causa del suono non c'è più il cavallo giace nella polvere e rantola schiumando ma il ripido stacco dell'incollatura serva ancora il ricordo della corsa con le zampe da ogni parte protese quando non erano quattro ma quante le pietre della strada moltiplicate ancora quattro volte quante ritraeva dal suolo l'ambio lucido di calore così trovando un ferro di cavallo si soffia via la polvere lo si strofina sulla lana finché brilla allora lo si appende sulla soglia perché riposi e non gli tocchi più strappare scintile dal salciato labbra umane che più non hanno da dire conservano la forma dell'ultima parola pronunciata e la mano sente ancora il peso anche se la brocca è traboccata a mezzo nel cammino verso casa quello che dico adesso non sono io a dirlo ma si strappa alla terra come grani di grano pietrificato alcuni sulle monete disegnano un leone altri una testa pastiglie di ogni sorta di rame oro bronzo stanno sepolte nella terra con gli stessi onori il secolo a furia di morderle ci ha lasciato l'impronta dei suoi denti il tempo mi lima come una moneta e ormai manco a me stesso anche lo amante a pestare voilà sono